Han-chan! Quanti amici giocosi, a ritondo tondosi, troverai se curiosi, e il più in gamba è lui! Han-chan! Che avventure tu vivrai! Han-chan! Con te la magia è sempre qua! Han-chan! Cirotolando qua e là, che avventura sarà per tutti noi! Han-chan! Ogni amico che hai tu, sorride sempre di più, insieme a te! Gridi e poi giro i tondoli, sempre su e giù, da non poterne proprio più! Il mio sguardo incrocerai, e l'amicizia, tornarmi saprai! Han-chan! Han-chan! Cirotolando qua e là, che avventura sarà per tutti noi! Han-chan! Han-chan! Benvenuti nella mia città! Han-chan! Ah, che bella giornata! Chissà dove possa andare questa mattina! Han-chan! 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 Aspetta! Sai, credo che oggi avrà bisogno di te! Ho preparato della marmellata di Puru Puru ieri! Portala a casa di Ok-chan! Va bene! Ci vediamo dopo! Andiamo Gucci! Han-chan-chan! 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 ok chan eccomi ti ho portato la marmellata oh, on chan, ti ringrazio on chan, ma che tempismo ho appena sfornato dei buonissimi biscotti evviva buon appetito buono buono on chan, a te piace sempre molto mangiare che goloso il tempo passa sempre in fretta quando si mangia qualcosa di buono sorpresa ho appena deciso di preparare delle crostatine con la marmellata davvero? che bello quando l'orologio arcobaleno sarà alto su nel cielo vorra dire che saranno pronte da mangiare va bene andiamo a giocare ehi l'organo del vento sta suonando guarda l'orologio arcobaleno è l'ora di andare siamo a casa allora, sono pronte? oh, bentornati certo che sono pronte buon appetito buon appetito on chan on chan on chan, vieni, è ora di andare a pranzo e va bene, mangerò questa e poi pranzerò oh, oh oh che si, si, si a te mangiare che davvero tanto buona oh, oh, oh oh, oh, oh oh, oh, oh c'è un paese lontano forse un posto un po' strano forza dammi la mano e dai vieni anche tu quanti amici giocosi a ritondo tondosi troverai se curiosi e il più in gamba è lui oh, chan che avventure tu vivrai oh, chan con te la magia è sempre qua oh, oh, oh oh, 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 oh on chan girotolando qua e là che avventura sarà per tutti noi oh, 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 oh on chan ogni amico che hai tu sorride sempre di più insieme a te e gridi e poi giro un ritondo lì Sempre su e giù Da non poterne proprio più Il mio sguardo incrocerai E l'amicizia donarmi saprai Oh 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 Anchan Cirotolando qua e là Che avventura sarà Tu e tutti noi Oh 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 Anchan Ogni amico che hai tu Sorride sempre di più Insieme a te Grazie a tutti